Un contributo economico una tantum di 400 euro per ogni figlio nato o adottato. Il comune di Montegrotto Terme dà il via libera ad un progetto che il sindaco Riccardo Mortandello aveva fortemente voluto e promesso l'anno scorso durante la campagna elettorale. Arriva il bonus nascita, una scelta politica per favorire la natalità in un momento in cui in Italia il numero delle persone decedute supera quello dei nuovi nati. Solo nell'ultimo anno 400.000 italiani non ci sono più, perché appunto i morti sono stati superiori alle nascite. Bisogna far fronte, lo Stato già sta dando degli aiuti con vari incentivi, quindi come amministrazione comunale vogliamo dare un segno tangibile, perché bisogna mettere nelle condizioni soprattutto le donne di poter avere figli e di continuare a mantenere una vita lavorativa che poi è propedeutica a uno sviluppo della società. Il Consiglio Comunale di Montegrotto Terme ha approvato all'unanimità la proposta per l'erogazione di un bonus nascite di 400 euro, unico limite un ISEE familiare non superiore a 35.000 euro. Abbiamo deciso di tenere la maglia più larga possibile per dare un po' a tutti questo contributo, quindi facciamo in modo che pur presentando il reddito ISEE possano essere aiutate tutte le famiglie. Abbiamo messo un'asticella molto alta. Per poter accedere al bonus nascita, il regolamento approvato prevede che almeno uno dei due genitori e il bambino siano iscritti all'anagrafe al momento della nascita e della data di presentazione della domanda. La domanda deve essere fatta entro 3 mesi dalla nascita e per i bambini nati nel 2022, prima dell'entrata in vigore del regolamento, la domanda deve essere presentata entro il 31 agosto.